Prova, sassa, prova, registra sassa, prova la CIA e diventa miliardario Detto questo, bella ragazzi, benvenuti qui in un nuovo video Siamo i Granazzi e siamo tornati qui con un nuovo video L'altra volta avevamo fatto la mappa, fammi parlare Voglio iniziare Inizi sempre te? No vabbè vai iniziare L'altra volta avevamo fatto la mappa Questa qui dove correvamo, chi faceva il miglior tempo vinceva Ho vinto io, questa volta, indovinate che vincerà Corbaro ha vinto lui perché mi ha detto che non si poteva mirare Il batto del Baron, esatto Comunque, si parte e si arriva Start Qua non bisogna più fare cazzate Allora, questa mappa è di livello intermedio Perciò non è facile come quella di prima A me pare identica all'arte No, aspetta, aspetta, questa l'ho fatta una volta E ti posso dire che Aspetta, aspetta Ma l'hai fatta una volta che dici che il miglior tempo non esiste No, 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 no Non esiste Io non riesco a fare sto pezzo Pure l'altra volta sull'altra mappa mi ero sbagliato Vai, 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 Paolino Attenzione Ok, ci siamo Il muro è muro La pioggia, la pioggia E la nebbia che c'è Non è mai nebbia ma è neve È Milano Ecco Dislikes Ma chi è Dislikes? È vero Ok, ok Sta scivolata molto Useless È per recuperare qualche centesimo di seconds Certo Qualche centesimo di 50 Guarda, guarda, guarda E uno E due Ok Regà Ah, sono due Tac, tac Ok, ok Ci siamo E qua? Ok Qua è l'acqua C'è l'acqua Acqua Mucca Acqua Acqua Sbam Che sta a fare Non lo so Si mette a sedere Era meglio non saltarlo Ok, adesso arriva una curvetta Curvetta a destra Ma perché ti ha dato la penalità Ti ha dato l'alti quello Che cosa? Col di prima Perché mi ha dato la penalità E boh, che cazzo ne so Tu sto a chiedere No Allora Perché prendi iniziative Vabbè, vai, vai, vai Ok, si corre Si corre A ritmo della notte Oddio, oddio Adesso ci stanno i muri stretti Qua è claustrofobico ragazzi Ah, coglione Si è buona Carca puttana E uno E due Ah, coglione No, che culo Cazzito Che culo, che culo Tac Ok Vai Uno, due, tre, quattro E uno E io non la finirò mai Stammappa, rega Mai Ok, adesso non è molto semplice Ok, e uno E due Ok, abbiamo perso un altro secondino Perché ci piace stare in prigione Oh, ma quanto cazzo dura sta mappa Scusa Ole Così, Agab Così almeno Non c'hai più coso Oh mio Dio Che bucio di culo che t'ha detto Mamma mia Ok Ok Al ritmo Vai Daryl Vai Daryl E uno Ok Magari non è andato Oddio La mappa Che bucio di culo qua Ma che bucio di culo Sono stato forte Sì, sì Dai Dai Forte fortissimo Ho fatto un errore solo Fino ad ora Diciamo che ci sta Oddio Ci sto Ma che mi cazzo Senza finire Ma che Ce la fai Come faccio Non ce la farò mai Poi ho là Mi incastro sempre Che devo versarlo Dove? Eh, qua È una cosa incredibile Ti incastri sempre là Ma più che altro Perché dovresti ricorre E rifare il dash Dovresti ricorrere Alla corsa Attenzione Qua è un po' sudato Sì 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 Sali E poi ce l'ha fatta Quindi adesso è sul numero Ma la parte facile È ancora questa Eh, sì Mentre questa è ancora La parte difficile Per me è ancora difficile Questa parte qua Vabbè, dai Quanto ci puoi correre Sul muro? Eh, quanto Fino a quando Ad infinito No, fino a quando Il muro non cade Dieci Ok Mamma mia, vaffanculo Ok, ha perso un po' Ha perso un po' Io dov'è che avrò cascato Non era qua Ancora più avanti Quando c'erano i muri Stretti, stretti, stretti Ma che cazzo Non è so, dai Stretti, stretti Ma secondo te Io ti stavo sento Tutti i pelli stretti Allora, adesso devi mirare Sì Vai, e dos Attenzione, attenzione Attenzione Lo supera tutto bene Adesso c'è l'acqua L'acqua che magicamente Rimane in piedi Minecraft Come si lavare su? Ah, così Così, molto semplicemente Vai Passa dell'acqua Che ti usarti tutto Eeeh Io ho sbattato Perché fai per Iman Se a usarti Penso, no? Teoricamente Di Venge Secondo il teorema di Di piazza Venezia Giusto Perché è bella Piazza Venezia In Venezia c'è l'acqua Quindi è un teorema Che parla di acqua Giusto Perciò 1,29 Io ho fatto 3,06 Perciò ancora due minutini Diciamo Ma dove cazzo vado? Che cazzo fai? Voleva guardare il paesaggio Ecco dove io mi sono incastrato Eccolo qua Vediamo se lui si incastra Attenzione No, lui ci va Attenzione Adesso devi passare qua Che è strettissimo Eeeh Passa Allora Xenic si avvia verso La vittoria Di questa tappa Mentre la prima era la mia Ah, proprio così No E vedi che non lo potevi fare No, infatti no Dai, quindi Xenic Non si avvia più Verso la vittoria E sono sempre io in vantaggio Ha voluto fare il furbo E i furbi Verranno Disintegrati Certo Adesso devi fare Qua non è semplice Uno E dos Ma ce la fa Si la cava I grigio a me Oh, me sta a mettere l'ansia Che palle Eh Attenzione Attenzione Corre Eh, qui è dura Ah, si cascava Ah, si cascava La curva La curva di la morte Non ci stava Non ci stava a capi in cazzo Eh, ha perso molto 3-0-6 Non può riprendere Attenzione Darryl Con un piede sulla vittoria Darryl come Lorenzo No, non è vero Darryl come 3-0-6 È finita È finita Chiudiamo le valigie Io non ci stava a capi in cazzo Chiudiamo le valigie Oh, ma va Oh, mica sale Andiamo a Berlino, Beppe 3-14 Vincendo altra volta Darryl De Cristo, regà Male, male Questo perché S'ho cascato all'ultimo Mortacci Comunque è stata una gara Molto emozionante Sì, sì, guarda Soprattutto Soprattutto con te Che mi fai guido me da qua Cioè, fantastico Mannaggia, mannaggia Comunque ragazzi Questo video è finito Ho vinto ancora io La prossima sarà ancora più difficile Di questa E' ancora più figa Però non l'ho provata L'ho vista soltanto Nei video di Gabbo Ok Ed è molto figa la prossima Perciò Stateci Lasciamo i likes Per avere un prossimo video La prossima settimana Perché ogni settimana Facciamo un video su questa Troppe volte prossimo Comunque In un passato prossimo Del prossimo Sì Dovete pensare al prossimo Perciò Lasciate un like per il prossimo Iaialo Bella Ciao Ciao